Oggi Coldiretti Veneto, come in tutta Italia, di fronte a 70 ospedali, è per riaffermare attraverso i propri produttori l'importanza della buona alimentazione. Combattere la cattiva alimentazione e soprattutto contrastare e prevenire la formazione delle patologie legate alla cattiva alimentazione oggi è questione basilare sia per consentire un'opportunità di reddito ai nostri produttori sia per prevenire invece una spesa sociale che ricade sempre sulle nostre comunità e sulle nostre generazioni. Oggi di fronte a questi ospedali, come oggi a Padova, alla Città della Speranza, a Verona, a Vicenza e all'ospedale dell'Angelo a Mestre, si lancia nuovamente un messaggio rivolto ai cittadini, ai consumatori e alle comunità per attenzionare appunto l'importanza del cibo a confronto purtroppo dei cibi ultraprocessati e iperprocessati che invece purtroppo danneggiano il nostro organismo. Usiamo dei cibi sani, usiamo dei cibi del territorio, usiamo anche delle sostanze che possono essere utili per la prevenzione e per la salute di tutti i cittadini. Oggi ci troviamo qui in un centro di ricerca di eccellenza sulla pediatria a Padova, in un grande luogo anche di solidarietà, ma soprattutto devo ringraziare Coldiretti perché ha fatto un lavoro e sta facendo un lavoro a livello nazionale di ricordare a tutti che il primo passaggio, la prima formula vincente per noi, per la nostra salute, è mangiare bene. E mangiare sano e mangiare il territorio. Lavoro qui presso l'Istituto di Ricerca Pediatrica, laboratorio di oncologia pediatrica, e oggi siamo qui con questa bellissima iniziativa per promuovere l'importanza del cibo sano per la salute. Noi studiamo i tumori pediatrici in particolare, ma sappiamo oggi che purtroppo i tumori sono in aumento e una delle cause principali è anche l'alimentazione, quindi bisogna mangiare sano e quello che vediamo qui oggi anche con l'olio, che è fondamentale, con il miele eccetera, di buona qualità, preparato come si deve, rispettando la filiera, è importantissimo per assicurarci di vivere in salute o comunque di fare tutto il possibile per vivere in salute. Siamo qui con un bellissimo mercato con i prodotti a chilometro zero. Ciò che oggi si sta muovendo nella medicina è quello di preservare la salute e l'alimentazione è uno dei cardini fondamentali per preservare la salute. Ovviamente bisogna iniziare fin da quando si è piccoli e fra le cose più importanti c'è proprio quella di utilizzare prodotti che non arrivano chissà da dove, ma che arrivano dalla propria regione, dalla propria nazione. Quindi oggi è un'occasione bellissima per fare il punto su questa cosa. Coldiretti so che si sta concentrando molto su una campagna per ridurre l'utilizzo dei prodotti ultraprocessati e questa è una cosa importantissima per preservare la salute. Ormai abbiamo evidenza da tutte le parti che l'utilizzo eccessivo di questi prodotti ultraprocessati è dannoso per la salute dei bambini e anche